Caro amico Pietranuda, ti ringrazio molto per le tue lettere che tu mi hai scritto alcuni momenti fa. Voglio dirti che se io sarebbe sicuro che la società Torre di Guardia è la religione vera e che fu scelta per Gesù Cristo per dare il cibo spirituale vero alle nazioni, siete sicuro che io sarei un testimone di Geova e mai avrebbe lasciato l'organizzazione nel 1975, quando l'Armageddon predetto per quell'anno non aveva caduto. Io sento che tu sei una brava persona, un testimone di Geova sincero, nello stesso modo che io sono stato nel passato. E quando ti ascolto a te, è lo stesso di quello che io diceva nel passato. Io sto 100% convinto che questa organizzazione non è l'organizzazione di Dio sulla terra e che le persone che gestiscono l'organizzazione non è gente che fu scelta per Gesù Cristo di accordo al testo di Matteo 24, verso 45 al 47. Questo testo biblico che lo schiavo prende per sostenere loro stessi come delle persone incaricate di dare cibo spirituale, questa è una menzogna. In vista che la società dice che noi dobbiamo rimanere allerte e vigilanti, e la domanda è a che cosa dobbiamo essere vigilanti? È molto facile, tu lo sai, dobbiamo essere vigilanti alla seconda venuta di Gesù Cristo. Ma anche se sembrerebbe una menzogna, molti miliardi di testimoni di Geova italiani e di altre nazioni non sanno a che cosa loro dovrebbero essere vigilanti. Alcuni giorni fa mi ho trovato con alcuni testimoni di Geova che predicavano nella strada e si mi hanno avvicinato a me e io le avevo chiesto a loro a che cosa loro dovrebbero essere vigilanti e nessuno poteva rispondermi. È incredibile, però non sanno che cosa loro dovrebbero essere vigilanti. Ma però 2 anni fa, 3 anni fa, nel 2009, la società aveva celebrato queste assemblee di distretto con il titolo Siate vigilanti. E io mi chiedo come è possibile che i testimoni di Geova non sanno ancora a che cosa loro dovrebbero essere vigilanti. Non sanno. L'ho chiesto questa domanda a testimoni di Geova che mi ho trovato nella strada. A che cosa loro dovrebbero essere vigilanti? E questo è un annuncio che fa la società di Torre di Guardia fino dal 2009. Dal 2009 la società ha cominciato con questa storia di essere vigilanti, allerti, di accordo al Matteo 24:42, ma i testimoni di Geova non sanno fino oggi a che cosa loro dovrebbero essere vigilanti. Se tu vai a tuo sale del regno e tu chiedi a testimoni di Geova fare un sondaggio, una ricerca, e domanda a testimoni di Geova nella sala del regno di tua congregazione a che cosa loro dovrebbero essere vigilanti, non sanno. E questo sembra incredibile, però è così. E non sanno che loro dovrebbero essere vigilanti perché Gesù verrà per seconda volta in sorpresa, come un ladro nella notte. E la società ti dice che tu dovrai essere vigilanti alla seconda venuta di Gesù Cristo, che viene come ladro nella notte, e rimanere sveglio e attento per ricevere a Gesù Cristo. E abbiamo visto che quando Gesù arriva nel futuro,
quando Gesù verrà per la seconda volta, la prima cosa che lui farà è scegliere il suo schiavo fedele e discreto di Matteo 24, 45 al 47, e questo dopo la futura grande tribolazione. E se questo è così, è impossibile, cioè, che Gesù avrebbe potuto venire, arrivare nel 1918 per scegliere questo schiavo che stanno seduti in Betel. Questa è una storia, una menzogna, perché questo accadrà soltanto dopo la futura tribolazione. E questo sta nella Bibbia. Matteo 24, 29 si parla che immediatamente dopo la futura tribolazione si guarderà questo sogno nel cielo straordinario, nelle stelle del cielo si caderanno, tutte queste cose, e che il sole non darà sua luce mai più, e che potenti del cielo saranno scosse. Se questo è così, questo è impossibile che abbia potuto succedere nel 1918, in vista che questo successo straordinario di Matteo 24-29 è per il futuro. E cosa dice il testo di Matteo 24, 29, 30? Il 30 dice, dopo che succeda questo, quando cade questo segno straordinario nel cielo, dove il sole non darà più sua luce e le stelle caderanno dal cielo, i poteri dei cieli saranno scosse, tutte queste cose è per il futuro. E dopo, quando questo accade, immediatamente arriva il figlio dell'uomo per giudicare l'umanità e scegliere a suo schiavo fedele e discreto. Questo è l'ordine di Matteo 24, 42 e dopo va al 45, 47. Questo è impossibile che ha potuto cadere nel 1918, come la società Torre di Guardia falsamente ha insegnato nella Torre di Guardia, la rivista Torre di Guardia del 1 di aprile dal 2007, pagina 22, paragrafo 5, dicendo che Gesù arrivò nel 1918 per essere suo schiavo. Quello è una menzogna. E se questo si prova che è una menzogna, vuol dire che questo schiavo è una menzogna, cioè che Gesù mai ha scelto questo schiavo della società Torre di Guardia che sono seduti in Betel, New York. È una menzogna, così di semplice. E se questo è una menzogna, vuol dire che questa religione è una menzogna. Allora ti chiedo a te, caro amico Petrarona, che tu sei uomo intelligente, perché io vado a essere un testimone di Geova e insistere che questa religione è vera, che Gesù che questa è la religione che porta alla salvazione. Impossibile. Io non posso essere ciechi e non guardare niente. Ma scusatemi perché non posso parlare questa bellissima lingua italiana come io vorrei, perché è difficile, è una lingua molto difficile. La mia lingua madre è lo spagnolo, ma la lingua italiana è bellissima e la rovino così che mi fa molto un dolore così grande rovinare questa bellissima lingua italiana. Ma io sto sicuro che tu mi puoi capire quando io ti parlo, perché penso che mi italiano non è così tanto brutto, tanto malo per non farmi capire. Questa è la ragione per quale io non voglio essere un testimone di Geova mai più, non voglio ritornare, perché sto convinto che questa è una ragione falsa, non è una ragione vera. Basta con guardare tutti su false date della fine del mondo, che non è accaduto mai. L'insegnamento di che la separazione di pecore e capre cominciò nel 1919 quando Gesù aveva scelto il suo schiavo per annunciare la buona notizia alle nazioni, e quelli che accettavano il messaggio erano le pecore e quelli che lo rifiutavano erano le capre. E questo si è insegnato per 72 anni come una verità. Nel 1995 il signor Milton Hensel con il suo corpo governante avevano deciso di eliminare e cambiare questa dottrina insegnata per 72 anni con il respaldo di Geova e Gesù Cristo. In complicità con Geova e Gesù Cristo avevano insegnato questa dottrina come la verità, come un cibo spirituale vero. Gesù è la verità. E com'è possibile che nel 1995 la società aveva detto che quello non era vero, che avevano sbagliato dire che Gesù aveva cominciato la separazione delle pecore e le capre nel 1919. Non si può capire com'è possibile che una religione che è vera e che è ispirata o è diretta per lo Spirito Santo di Gesù Cristo aveva stato in complicità con suo schiavo per insegnare una menzogna per 72 anni
è rimasto zitto senza dire niente al suo schiavo, dicendo loro, fate attenzione a questo, questa dottrina sta sbagliata, la separazione delle pecore delle capre sarà per il futuro. Invece Gesù è rimasto zitto per 72 anni e non ha potuto prendere 5 minuti o 3 minuti del suo tempo per dire al suo schiavo, voi siete insegnando dottrine false, questo non è vero, voi siete insegnando alle nazioni che questa selezione ha cominciato nel 1919. Invece Gesù aveva rimasto zitto con suo padre Giova, e questa è la verità, e questa religione è diretta por lo Spirito Santo. Come si spiega questo? Che persona intelligente, capace, con criterio, può credere che questa religione, questa organizzazione è il condutto di Dio sulla terra? È impossibile. E che Gesù e Geova hanno stato insieme così complici di questo inganno per tanti anni, hanno rimasto tutti e due zitti senza dire niente al suo schiavo, chiamandole l'attenzione e dicendole, siete insegnando dottrine false. Chi può credere che questa regione è la regione vera? E tu mi dici che io devo ritornare alla società Torre di Guardia, caro amico Peternuda? Mai, perché sto convinto 100% che questa è una regione falsa creata per un pazzo che si chiamava Charles Russell, che la stessa Watchtower ha detto che il suo insegnamento del passato era di Satana del diavolo. La ideologia, guardate il libro Proclamatori, pagina 200, la società riconosce nel 1993, quando si è scritto questo libro di storia, che questi insegnamenti del pastor Russell del passato erano di Satana del diavolo, come la piramidologia, il sionismo. Lo stesso Rutherford, dopo di aver supportato a suo pastore Russell, dicendo fino al 1928 che sì, che la piramide d'Egitto era un testimone di Petra, di Dio nel deserto d'Egitto. E lo stesso Rutherford aveva creduto questo e aveva pubblicato 12 anni dopo della morte del pastore Russell che questo insegnamento di Russell, del suo pastore, del suo amato pastore Russell, era una verità, che sì, veramente, certamente la piramide d'Egitto era un testimone di Petra nel deserto, e che corroboravano gli insegnamenti nella Bibbia. E fino al 1928 aveva deciso, non so come, forse dopo di prendere un po' di vino, aveva deciso per conta propria che questo insegnamento era di Satana e diavolo. Chi può credere che questa è la ragione vera? Quando lo stesso Rado aveva dato sua approvazione a questo insegnamento della piramidologia 12 anni dopo della morte del pastor Russell, questo fu un insegnamento della società Torre di Guardia da più di 50 anni che si insegnava la piramidologia. Soltanto nel 1928 la società Torre di Guardia, basso la presidenza di giudice Rutherford, aveva deciso di dire che questo insegnamento era dell'adorazione falsa. Allora viene altra domanda in mente: come è possibile che Russell poteva fare parte delle primizie o delle primi di essere resuscitato quando lui aveva morto insegnando dottrine false di Satana e il diavolo? Questa è altra domanda che si viene in mente, perché siamo gente intelligente, possiamo pensare. Com'è vero che il pastore Russell fu risuscitato dopo della sua morte nel 1916, e sta oggi nel cielo con Gesù Cristo, quando lui aveva morto insegnando dottrine di Satana e del diavolo. Queste sono cose che uno si fa pensare. In un'altra rivista a Torre di Guardia di agosto del 1991, se non ricordo male, 15 di agosto, almeno in la rivista Torre di Guardia in lo spagnolo, si dice che l'interpretazione del libro di Osea, capitolo 3, verso 5, ha avuto due compimenti. Questa profezia di Osea, capitolo 3, verso 5, aveva due compimenti. Uno nel tempo quando gli israeliti tornati dalla cattività a Babilonia, e l'altra in tempo moderno, quando quando lo schiavo aveva uscito
dell'organizzazione di Satana e il Diavolo nel 1919 per cercare la pietà di Dio e fare sua volontà a partire dal 1919, ma prima dal 1919 queste rimanenti dello schiavo o dell'Israele spirituale stavano formando parte dell'organizzazione di Satana e il Diavolo fino al 1918 e nel 1919 avevano cercato la bontà di Dio per fare la sua volontà. E questo sta in questa torre di guardia, almeno in spagnolo, è la rivista di 15 di agosto 1991, pagina 17, paragrafo 17, e si dice che il rimanente dell'Israele spirituale stavano formando parte dell'organizzazione di Satana e il Diavolo fino al 1918 e che dal 1919 hanno cercato la volontà, fare la volontà di Dio e il suo perdono. Allora, se questo è vero, com'è possibile che nel 1918 Gesù aveva potuto uscire dal suo schiavo quando arrivò? Questa è una domanda che fa una persona intelligente, Petranuda. Come è vero che Gesù, quando arrivò nel 1918, dice che trovò a un rimanente fedele, ma invece l'altra torre di guardia, che è questo che ti ho menzionato dal 15 di agosto 1991, pagina 17, paragrafo 17, si dice che fino a quel anno del 1918 ancora questo rimanente spirituale stavano formando parte della nazione di Satana e del Diavolo. E poi, come è possibile che Gesù abbia potuto scegliere da questo schiavo quando questo schiavo nel 1918 ancora stavano formando parte dell'organizzazione di Satana e del Diavolo? E queste sono domande che viene in mente, che si viene in mente perché siamo gente intelligente, Petranuda, non siamo stupidi, siamo gente che sappiamo pensare. Io almeno sono un dottore commercialista, sono una persona che è laureato e avevo una maestria anche, e mia vita sempre fu studiare e pensare, usare la testa, investigare. E se questo è così, caro amico Petranuda, tu dovrevi anche fare la stessa domanda. Come è vero che Gesù ha scelto un schiavo nel 1918 quando in quel anno ancora stavano formando parte dell'organizzazione di Satana e del Diavolo? E nel 1919 hanno cercato la bontà di Dio per fare la sua volontà e hanno chiesto perdono a Dio per i suoi peccati. Questa è una contraddizione così terribile. E se questo schiavo o questo rimanente dell'Israele spirituale stavano formando parte dell'organizzazione di Satana e del Diavolo, caro Petranuda, fino al 1918, ricordate che il pastore Russell è morto nel 1916. Allora, e lui era parte del rimanente dello schiavo? Questo rimanente del re spirituale, lo stesso Russell era uno di loro. Allora mi viene l'altra domanda: come è certo che lui fu risuscitato nel 1916 per andare ai cieli, quando questo rimanente il rimanente dell'Israele spirituale, del quale Russell formava parte, è andato fu risuscitato, quando in quel tempo questi rimanenti dell'Israele spirituale stavano formando parte della nazione di Satana e del Diavolo. Questa contraddizione di questa religione che dimostra che non è la verità, che è una religione absurda, piena di contraddizioni. E non è possibile questo, caro amico Petranuda. E tu sei un uomo intelligente, tu sai nel fondo, più dentro del tuo cuore, che questa religione non è vera. Non è vero questa religione. Tu lo sai bene. Ma tu sei attaccato a questa religione per una ragione. Forse perché tu avete algún posto di privilegio dentro della tua sala di regni, ti piace questo? Essere importante in un mondo piccolo che si chiama la congregazione che tu attendi, e ti senti felice così perché tu avevi un posto di privilegio dentro, e perché sei importante, perché sei anziano, come si dice in italiano? Sei un anziano? E questa è la ragione per la quale tu non vuoi lasciare l'organizzazione, perché ti piace il tuo posto dentro? O che ti piace dare discorsi biblici e insegnare a ciechi?
e pensa che un cieco che insegna a altro cieco, tutti e due si vanno al buco. Allora, questa è la mia ragione, caro amico Petrarca, perché io non voglio ritornare più alla società riguardo. Altra cosa che io voglio dirti è questo. Tu non sai molto di me e ti vado a dire un po' di cose che tu non sai. Io, tu sai, io sono un cittadino italo-peruviano, tu lo sai questo molto bene. Io avevo 62 anni di età e vissuto un po'. Penso che non vivrò tanti anni neppure, no, non posso vivere tanti anni perché sento che mia fortalezza si sta finendo, non per troppo tempo, diciamo così. Ma io non sono qualsiasi testimone di Geova. E con questo voglio dirti che io non sono qualsiasi testimone di Geova perché io ho avuto l'opportunità che molti testimoni di Geova non hanno avuto opportunità di tenere. Per esempio, io ho conosciuto personalmente a Nor e a Franz e l'ho salutato, le ho dato la mia mano a tutti e due. L'ho conosciuto quando tutti e due sono andato all'assemblea in Lima, Perù, nel 1966 per annunciare la fine del mondo con questo libro rosso, Vita eterna in libertà dei figli di Dio, così si chiama questo libro rosso. E ricordo a Franz annunciare questo nell'assemblea di quel anno 1966, febbraio, era estate, ricordo che era l'estate in Lima, Perù. Io ero piccolo, avevo 15 anni. Il mio fratello maggiore mi ha detto: Franco, andiamo a salutare a Franz. Io sono andato a salutarlo a Franz, che aveva 15 anni di età, mi ho avvicinato a lui, perché mio fratello maggiore voleva fare alcune domande a Franz, e io ho accompagnato mio fratello, mio fratello aveva 17 anni, io 15, e io ho accompagnato mio fratello dove stava seduto Franz prima di cominciare l'assemblea. E mio fratello ha parlato con lui, io stavo accanto a mio fratello e l'ho visto Franz parlare con mio fratello e abbiamo stato come mezz'ora più o meno. E dopo si è avvicinato Nor, l'ho salutato e io gli ho dato la mia mano. Questo voglio dire che io non sono un testimone di Geova così è stato un testimone di Geova nel passato, tanti anni fa, forse molti anni prima che tu nascessi probabilmente, molti anni prima. Allora, ma non soltanto questo. Nel 1964, caro amico Pietranuda, mio padre è un uomo molto soldi, un imprenditore, e aveva soldi. Era italiano così che è venuto con povero d'Italia per fare l'America e come era molto lavoratore ha fatto soldi, ha fatto il suo negozio, un uomo fatto, diciamo così, non so se milionario, però molto vicino a quello, no? E aveva detto a tutti noi, suoi figli, voglio che tutti voi conoscano il mondo e se vanno di vacanze a visitare Europa, Asia, andate, e ha pagato a tutti noi 3 mesi e mezzo viaggiando per tutto il mondo, caro Pietranuda, e avevo andato a Europa, la prima ho conosciuto Italia, io conosco più Italia che molti italiani, stato 7 volte conosciuto ogni paese d'Italia, piccolini, da nord a sud, e molti italiani non conoscono. Molti italiani non conoscono il loro paese. E altri paesi, Francia, la Germania, Londra, eccetera, eccetera. È stato 3 mesi e mezzo con mia famiglia, viaggiando per tutto il mondo. Nel 1964, quando io ero ancora più piccolo, per 13 anni di età, viaggiando come un grande signore. E perché ti dico questo? Perché quando abbiamo stato quando nel ritorno di questo viaggio abbiamo fermato a New York. E New York, in quel tempo, abbiamo fatto una visita a New York, a Bethel, in vista che mio padre era un gran collaboratore di soldi per la società Torre di Guardia, loro no, ci hanno ricevuto tutti, mia famiglia, me, nell'aeroporto John F. Kennedy,
con una limusina grande, con un chauffeur, per fare passeggiata per tutta New York. A me, a mia madre e a miei altri fratelli. Erano un totale di 7 persone viaggiando. 5 fratelli, mia madre e mia zia che faceva di accompagnatrice, diciamo così, per aiutare a vigilare a tutti noi che eravamo bambini ancora, viaggiare così 3 mesi e mezzo lontano con una sola persona per guardare i suoi figli, erano troppo piccoli, era bisogno, mio padre pensava che aveva bisogno di altra persona più maggiore per viaggiare e ha mandato a sua sorella come accompagnante di mia madre per guardare tutti noi che eravamo ancora molto, molto giovani. Nel ritorno di questo viaggio abbiamo fermato a New York, come ti ho detto, la società Torre di Guardia, Betel, hanno inviato un chauffeur della società per cogliere a tutti noi nell'aeroporto John F. Kennedy. E un testimone di Geova ci ha fatto passeggiare per conoscere tutto New York e dopo siamo andati a Betel, a pranzare dentro Betel. Però prima abbiamo conosciuto tutta la macchinaria, tutte le imprente, la macchinaria per fare la pubblicazione, no? Abbiamo visitato tutto Betel, New York. Ti parlo questo vicino quasi 48 anni fa, sarà 2 anni più, sarà mezzo secolo. E io ho conosciuto là a molta gente che oggi hanno morto. Ho visto a Nord France e Newton Henshaw. E qui voglio farti vedere una fotografia che è molto antica, una foto antica, dove tu potrai vedere a tutti noi, qui si può vedere più o meno, mettiamo così, e tu potrai vedere qui questa fotografia a Newton Henshaw, quel presidente della società il presidente numero 5 della società Torre di Guardia, e a mia zia qui in mezzo, mia madre, mio fratello, miei fratelli. Io sono a destra, l'ultimo a destra. Questo sono io, alias Lavasori, e mio fratello Mario, che è mio gemello, avevano nato insieme, alla stessa età. E questa fotografia è nello stesso Betel, in Columbia Heights. Questa fotografia che tu stai guardando nella monitor aveva 50 anni quasi. Così voglio dirti che io non sono qualsiasi testimone di Geova, perché io ho conosciuto gente che erano importanti dentro della società e molti del corpo governante che oggi hanno morto. E ti parlo che in quel tempo io era ancora un giovane molto ingenuo, molto non capiva niente, e credeva tutto, pensava che forse questa è la religione vera, pensava che era come il Vaticano, in quel tempo avevamo arrivato a New York a conoscere il Papa, al Presidente, e qui tu puoi vedere a Milton Henshaw. In quel anno non si pensava ancora che lui sarebbe il presidente della società Torre di Guardia 28 anni dopo. Qui lui aveva circa 42 anni di età, mentre io avevo 14 o 13, ancora non aveva compiuto 14 anni in questa fotografia. Allora, questo per darti un po' di idea di chi sono io, no? Una persona che non sono un imprevisto che parla della società così a ultimo momento, no, sono una persona che è andato a predicare di casa in casa con altri testimoni di Geova nel passato, però io non posso vivere una menzogna,
quando nel 1975 io ho visto questo, che la società diceva chiaramente. Io ricordo molto al superintendente, il superintendente, non diciamo superintendente di una succursale di Lima, il capo della succursale. Mi ricordo così vividamente come se fosse ieri, quando lui diceva, fratelli, dobbiamo uscire al servizio del campo per salvare più persone, perché resta pochi anni per il 1975, perché viene la fine del mondo e dobbiamo predicare più, sforzarsi più per salvare più persone. E questo l'ho ascoltato io con i miei propri orecchi e non sono menzogne. Si diceva così. E questo si capiva così perché stava scritto nelle letterature della società, affermando che i 6.000 anni della storia umana finirà nel 1975. E quello voleva dire che l'Armagedon accadeva in quell'anno. Come io ho visto questo, l'ho ascoltato personalmente perché in quel tempo, nel 1970, quando si cominciava a parlare, mancava 5 anni, soltanto 5 anni per la fine del mondo, io avevo 20 anni di età. Io tendevo alla sala del regno e mi ricordo perfettamente quando il capo della succursale, che era un unto, ricordo un americano unto, insisteva in questo fatto di che la fine del mondo sarebbe per 1975 e dobbiamo essere vigilanti e pronti perché la fine del mondo mancava 5 anni y que nuestra obligación era uscire al servizio del campo per salvare più persone possibile. E dopo hanno detto che loro non hanno fissato niente, quando non è successo niente, la società Torre di Guardia ha messo la colpa sui membri dicendo che era l'aspettativa dei loro membri, che i membri erano colpevoli di questa, di pensare che la fine del mondo sarebbe compiuto nel 1975 e che la società mai aveva detto niente, e questa è una menzogna. La società Torre di Guardia aveva dimostrato essere un codardo. La società dimostrò essere un codardo. Non riconoscere che avevano sbagliato, che avevano profetizzato falsamente, no. Quando non aveva caduto l'Armageddon per 1975, la società aveva detto, noi non abbiamo detto nunca fissato una data. Hanno detto questo, io ricordo. E hanno detto, la colpa è dei membri che hanno fissato una data in sua mente, che credevano che la fine veniva in quel tempo e che avevano voluto che veniva l'Armageddon perché avevano questo pensiero nella mente dei membri di che desideravano così la fine e che Geova non ha voluto portare l'Armageddon. E così la società Torre di Guardia ha fatto come Pilato, si è pulito le mani. E questo è la ragione vera? No. Dopo tutto lo che io ho visto nella mia vita come testimone di Geova, ho capito molto bene che questa ragione mai ha potuto essere la ragione scelta per Gesù Cristo. E questa storia di che Russell aveva salvato alla gente che si trovavano nell'oscurità, nel buio, stavano nel buio per uscire alla luce. Questa è una menzogna. Questo DVD della società Torre di Guardia Fede in Azione dal 2010 che dice che Rutherford aveva tirato fuori agli studenti della Bibbia dell'oscurità alla luce, del buio alla luce. Questa è una menzogna. Perché la prima cosa che ha fatto Russell è insegnare la piramidologia, caro amico Pietranuda.
piramidologia è parte della ragione falsa. Allora viene la domanda, come è vero che Russell aveva preso ai testimoni di Geova o agli studenti della Bibbia del buio alla luce. Come è vero questo? Con la piramidologia, il sionismo e altre dottrine che dopo furono discartate per Ralph? Mm. Io voglio, caro amico Peterno, che io so che tu sei una buona persona e che tu hai in tua mente molto dubbio in tua mente. Io lo sento così, lo sento. E tu lo sai che questa religione è vera. Però c'è qualcosa che ti attacca alla società. Come hai detto, forse perché sei un anziano o perché tu avete un posto di privilegio dentro e ti piace questo? Dare discorsi, parlare nel podio così alla gente, ti senti così importante e hai bisogno di questo in tua vita. Tu senti un bisogno di essere riconosciuto per gente che ti guardano come un uomo importante perché sei anziano, perché sei un, un servo della congregazione, non lo so. Tu sai cosa non è vera. E io penso che il tuo amore non è tanto amore a Dio, ma è amore a un'organizzazione, a un posto di privilegio. E questo penso che Dio non ti guarderà bene a te con questo. Quando tu sai che questa religione o questo culto della guasta è un culto, una religione falsa. Aspetto, caro mio Peternuda, che io almeno credo che sono stato chiaro nelle mie spiegazioni in perché io non voglio ritornare mai più alla società Torre di Guardia, perché sto convinto che questa religione è recontra, ultra falsa. Sono con dottrine così scintillanti, una luce che vengono e che si scende una nuova luce e si spegne un'altra e la prima luce non brilla mai più, perché si è spento. Questo non può essere possibile. Una luce più brillante lascia la prima luce sempre accesa, però non la spegne. Aspetto che io sono stato chiaro in mia spiegazione, caro mio Pedranuda. Ti mando un forte abbraccio e un saluto e pensate a questo che ti ho detto oggi. Grazie.